Buongiorno a lei, buongiorno a lei. Se tutti cantassero invece di urlare, il mondo sarebbe un posto da invidiare. La pace è vivere felici insieme, come l'inverno la pioggia e la neve. La pace è amore come il rumore del mare. La pace è un seme che si deve coltivare. Bravo! Sì, ma lo chiedeva saldare, lo chiedeva. E' una poesia di chi? E' una figlia di lo caglio, è vero.